Il semaforo verde è scattato, ma subito a corsa limitata. Alla griglia di partenza piazzata solo la frazione del villaggio Mosè, quella a maggiore vocazione commerciale. Parliamo di raccolta differenziata nel territorio di Agrigento. Anche ieri, nel giorno dell'avvio, le ditte incaricate a svolgere il servizio porta a porta hanno provveduto a distribuire carrellati. Abbiamo consegnato il materiale occorrente al centro commerciale e agli alberghi, spiega l'amministratore delegato di Seda Giancarlo Alongi. Arriveremo a tutti gli altri nel giro di pochi giorni, assicura. In questa fase invece la differenziata non è decollata nella centralissima via Atenea. Una delegazione di commercianti ha incontrato i rappresentanti dell'amministrazione comunale e con loro hanno fatto il punto della situazione. Ci è stato riferito, fanno sapere gli operatori economici, che chi opera in via Atenea non è tenuto ad osservare il calendario del deposito della differenziata, in quanto non sono stati distribuiti ancora gli appositi contenitori, quindi non saranno passibili di multe. Il prossimo step, una volta estesa la raccolta a tutte le utenze non domestiche, riguarderà l'avvio del servizio anche per le famiglie. Si partirà da Villaseta e Monserrato, ma prima serve sciogliere alcuni nodi, come quello, evidenzia Longi, di individuare nei rispettivi quartieri idonee aree dove collocare i cassoni, all'interno dei quali conferire i rifiuti per poi trasportarli al centro finale di raccolta. Finalmente ci siamo, affermano i sindacalisti della UIL Gelacquisto e Nino Stella. Questa novità, aggiungono, segna l'inizio di una fase nuova destinata a portare benefici all'ambiente e alle tasche dei cittadini. Restiamo però in disaccordo con l'amministrazione di Palazzo dei Giganti, concludono i due sindacalisti della UIL sul taglio della forza lavoro.